At least once I would like to be born a fruit tree, milking the juice from the verbs underground. I'm telling all those who have open ears that I want to get our brains used to living overturned. In order to learn the local craft of elderly shadows, in charge of giving good numbers to rhyming couplets of the 1,000-year-old grass, there is no shame if they get their helping verbs and prayers wrong, since leaping they put themselves in the hands of dusk. Thus, from the first hollyhock to the last strawberry tree, they know how to support all the leaves and all the pages of this kind of poetry and that does not taste meat, yet knows how to live and grow in the belly's neighborhoods, waiting patiently for the mature whistle of judgment, the gift of love's miraculous advent, capable of feasting in our head to the sound of Mozart. Meanwhile, I want to die on life and live on death, like a fruit tree that knows its fate. Almeno una volta vorrei nascere albero da frutto, mungendo il succo dai verbi che stanno sottoterra. Lo vado dicendo a chiunque ha pane per gli orecchi, che voglio abituare il cervello ad abitare caposotto. Così impara il mestiere locale delle ombre anziane, incaricate di dare i numeri buoni alla rima baciata, dell'erbetta millenaria, e non si pigliano vergogna di sbagliare gli ausiliari e le preghiere, perché loro si misero nelle mani del vespro, zompettando dalla prima malvarosa all'ultimo corbezzolo, perciò sanno reggere addosso tutte le foglie e tutti i fogli di questa specie di poesia che non assaggia carne. Eppure sa vivere e vegetare nei quartieri del ventre, aspettando paziente il fischio maturo del giudizio, l'avvento miracoloso di quel dono d'amore capace di dare festa grande dentro la testa a suon di Mozart. Per intanto voglio vivere di vita e vivere di morte, come un albero da frutto che conosce la sua sorte.